Passeggiate in mezzo alla natura, tra parchi, oasi e riserve naturalistiche del Veneto in inverno. E questo è l'intento di Boschi a Natale, la giornata di visita all'interno del patrimonio ambientale della regione che quest'anno ha raddoppiato l'offerta. 14 siti aperti al pubblico per una domenica con tanto di escursioni guidate e degustazioni grazie alla collaborazione tra la regione e l'UNPLI, l'Unione delle Proloco del Veneto. Per la prima volta tra gli itinerari l'esplorazione dei gorghi di Trecenta, Basso Polesine, quelle aree strappate dall'uomo alla palude, una suggestione in mezzo alla nebbia. Noi diamo l'occasione per esplorarle d'inverno, perché il turismo d'inverno c'è un po' di ferma e le Proloco e i consorzi diamo questa opportunità invernale di visitare questi luoghi che d'inverno hanno un'altra immagine, un'altra atmosfera. I gorghi sono un sito di importanza comunitaria, una zona dove nidificano particolari specie di uccelli che si possono osservare anche quando fa freddo. Si chiamano gorghi perché? Perché è un'area di risorgiva? Diciamo che il termine gorgo sta a indicare un'area umida che è di origine naturale, che si è creata molti anni fa, molti secoli fa, da antiche rotte dei fiumi. Qua siamo a metà tra il Po e l'Adige, e quindi antiche rotte che hanno generato con la loro forza, con la loro dirompenza, queste cavità nel terreno che poi man mano nel tempo si sono riempite d'acqua e hanno creato questi invasi d'acqua che possiamo osservare tuttora. Quindi sono antiche testimonianze di quelli che erano i fenomeni alluvionali del passato. La volontà, l'idea è quella di coinvolgere soprattutto le famiglie e non solo gli appassionati e i camminatori, e quindi di fare dei percorsi che siano alla portata di tutti e che permettano anche ai nostri ragazzi di scoprire luoghi che magari sono vicino a casa ma che per la fretta quotidiana non riescono mai ad essere visitati, e soprattutto in una stagione come questa. Qui per esempio c'è la nebbia, che danno anche un'atmosfera tutta particolare a questi luoghi. Che tipo di vegetazione si può scoprire, si può conoscere? Abbiamo la vegetazione tipica delle aree umide, e in particolare boschi planiziali di pianura, formati da pioppi, salici, ontani, tipici proprio di queste aree. Sono purtroppo dei boschi che sono sempre più minacciati dall'antropizzazione, dallo sviluppo e anche dalla desertificazione. Basti pensare che la pianura padana è quasi totalmente occupata e antropizzata dall'uomo, quindi da quelle che sono le varie attività agricole e non solo. Quindi queste poche aree rimaste sono molto importanti perché custodiscono di fatto tutta la biodiversità che è molto ricca. Un luogo bellissimo che ci mostra come il Veneto sia tutto da scoprire. Il Veneto ha la possibilità di offrire una varietà veramente unica di paesaggi, di aspetti naturalistici. Andiamo dalle nostre Dolomiti d'Ampezzo al delta del Po, e questi gorghi si incardinano perfettamente come luoghi di natura dove sono rimaste inalterate alcuni elementi delle nostre aree umide, e dove possiamo trovare delle specie sia di uccelli, ma pensate, qui esiste ancora la rana toro, che i bambini sicuramente non avranno mai sentito cantare, che quando emette il suo suono sembra veramente un toro, e questo quindi può essere anche uno dei motivi di curiosità intorno alla quale sono nate tantissime leggende e fiabe nel passato. Direi innanzitutto di scoprire un luogo che magari per qualcuno che arriva da distante, ho sentito parlare qui vicino di gente che arriva da Padova e che magari probabilmente non hanno mai visitato questi luoghi che sono particolari. È chiaro, in questo periodo magari può mancare della vegetazione che potrebbe fare da cornice sicuramente, però sicuramente ha il suo fascino ed è lontana, diciamo, da quello che è la filosofia poi di Boschi a Natale, distante dai luoghi dei centri commerciali o da mercatini natalizi o cose di questo genere. Ha sfidato nebbia e freddo, e un folto gruppo si è addentrato nel silenzio di un luogo senza dubbio affascinante e altrettanto misterioso.